Riccardo, il capitano della nostra squadra, 2-0, 3 punti, grande gioco, meritavamo però qualcosa più. Sì, meritavamo forse uno score diverso, però i 3 punti, come hai detto te, li abbiamo presi, la prestazione l'abbiamo fatta, abbiamo fatto tutto quello che avevamo deciso di fare, quindi prestazione direi 100% positiva da parte di tutti, soprattutto anche, lasciami dire, del pubblico e dei tifosi che sono ritornati, dopo comunque un po' che eravamo via, a farsi sentire al palazzetto. Una cosa veramente impressionante è stata l'intensità di gioco e le molteplici occasioni, nonostante si venisse da un tour de force veramente importante, quello in Francia. No, molto, molto, abbiamo tenuto molto la palla, anche per questo abbiamo preso 0 gol, perché avendo molto possesso gli avversari hanno molte meno occasioni e abbiamo forzato tanto e veramente meritavamo qualcosa in più a livello di gol, ma ti ripeto, siamo sicuri che verranno, l'importante è creare le occasioni, i gol verranno. Adesso bisogna guardare, non c'è tempo di rilassarsi perché a pochi giorni è sulla pista difficile, perché sempre difficile è quella del Lodi. Pochissimi giorni per affrontare una grande squadra su una grande piazza, dove forse è un po' che non facciamo punti e niente, arriviamo un po' sulla scia dell'entusiasmo se vogliamo, dobbiamo riuscire a tenere alta l'attenzione per altre 2 partite perché poi abbiamo la pausa, sicuramente domani ci sarà un po' di scarico e poi da venerdì si ripartirà a 1000. La pausa per qualcuno sì e per qualcuno no, però. Noi abbiamo il mondiale, però diciamo che ritorneremo sicuramente con energie nuove anche dal mondiale.